Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in un nuovo video, io sono Millie e io sono Jessie e oggi siamo su Yoya Buzi Live World La tua mamma è basi però va bene, va bene la stessa cosa mamma, non lo so Allora ragazzi come potete già aver capito dal nostro sfondo siamo in crocello Sì mamma fa molta favola, non ti preoccupare, vieni favore, guarda come sono morbidi questi letti Signori, scusami, ti ho fatto male? No no no, allora queste sono le vostre camere, poi sono queste due Poi vi dividete voi i letti come volete, ci dispiace non abbiamo un letto singolo però sono questi Sono due a due Ok questo è il vostro bagno e queste sono le scale mobili per salire sopra Grazie, lo ringraziamo molto Possiamo le valigie mamma così andiamo a fare anche un bel giro in bocca Già senza valigie, meglio Allora io dormo qui, ok papi, allora io dormo con Millie Sì tu dormi sopra Ma perché la valigia sul letto? E' per riconoscere dove dormiamo, altrimenti ci mentiamo Io andiamo qui e io dormo vicino a mio marito Dormo sotto ovviamente perché l'hai messo sotto E vabbè perché credevo che volevi dormire sotto Vabbè andiamo Allora andiamo Ma voi non siete un po' grandi per dire che c'è il castello? Eh lo so ma la signora ce li ha dato No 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 Facciamoci un bellissimo giro Arrivederci Magari andando sopra Ma pure vediamo di qua che cosa c'è No di qua non c'è nulla Non c'è nulla Che bel quadro Oh ma di qua c'è l'ospedale che però non possiamo andare Ah buongiorno signora Buongiorno ma qui si viene solo se ha bisogno Ha bisogno? Ok No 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 Ok mi dici Ah hai capito questo questo crescerò molto a tempo Comunque andiamo sopra Vediamo un primo di farmacia Mi sono rotta le ossa Eccomi Oddio Prima mi hanno detto la pianta sul piede A lei A me Andiamo Sì andiamo sopra Andiamo Eccoci qua Eccoci qua Io sono ancora sulla scala mobile Allora Allora di là mamma non andiamo perché ci sta la cabina del pilota Ho già visto amore Sì però facciamola vedere lo stesso Eh salve Eh chi va Di là non si può andare Ma noi stiamo facendo un video quindi possiamo Allora buongiorno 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 Scusa non ho tempo devo guidare Puoi andare Ok grazie Ok andiamo il signore è gentile Dalla sua voce non credo mamma Però un po' gentile Milly vogliamo fare Continuiamo a far vedere noi la barca Visto che mamma e papà sono già stanchi Sì continuiamo noi Ah bravi tesoro Noi ci mettiamo qui Bellissimi spesi Sì vieni Milly Vieni in braccio Sì Milly Sì vieni in braccio Sì vieni in braccio Noi dobbiamo andare a Yoya Island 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 Come se Allora ragazzi Mamma e papà già stanno stanchi Sì sì Allora andiamo E lo continuiamo Noi Sì Prendimi in braccio Ti prendi in braccio Ma se ti fai prendere Gni gni Melli, fai la brava Ma guarda, questi sono troppo fuffosi Andiamo Mamma, papà, vi dispiace se di là c'è la piscina e ci facciamo il bagno? Obbio che no Va bene, ci possiamo fare il bagno Sì, ve lo potete fare Ok, la mamma comincia Mamma, guarda Buongiorno, volete qualcosa? No, no, non possiamo prendere niente Ma scusa, si pagano? No, ok, allora sì Io voglio il cocktail Io non voglio niente Allora, che dici a fare? No, per te il cocktail Beh, come lo bevo spiaggia Ai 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 Quanti vini Quanti vini Hanno tanti vini Che vuoi da me? Camminiamo, corriamo Non si corre in barca ragazze Che qui rompete le cose Ah, mi scusi Signora gatto E mi asciughe Qui c'è uno scivolo Sì, però mi sembra che tipo Si scivola sopra? Sì, si scivola sopra Adi vedessi Quanto sono fessa Ehm, mi scusi Mi scusi ma lo scivolo si scivola sopra? Sì Ah, che bubba bubba E mi faccio un bel bagnetto Voleo No, Millie Vieni qua Non ti fai il bagno Che adesso sono strane Quanto sei Noggiosa Oh, c'è un altro cocktail per me Vedi? Qual era mio? Non ho benvenuto niente Bene su questo Drink al limone Vabbè, io esco Vabbè, me ne vado Me ne vado Facciamosi il bagno Ora ce la possiamo fare Non si può fare Vabbè, io faccio i tuffi Da sopra, no? Belli Non si fanno i tuffi Oh, mi scusi Io sono il bagnino Aspetti che mi metto anche questo Allora, perché si è fatto il bagno? Piccola, si metta questo Perché sei piccola Ti va? Non ti va Non credo mi va Da signore Mi fai morire da ridere No, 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 signore Non mi va Vabbè, allora me lo metto io da me Io ho paura dell'acqua Come faccio il bagnino? Non lo so Come signore? Non so il bagno No Oddio Questo signore è un ignorante Vieni Millie Dai, andiamo C'è la prima che ci sente Oh, fa prima Io devo fare lo scivolo No, Millie Poi andiamo sopra E vediamo se c'è lo scivolo Se ce la facciamo? Ovvio Ovvio Perché io lo devo fare Tu lo devi fare Facciamolo insieme Eh no, lo faccio solo io No, lo facciamo insieme Poi lo fai tu No, insieme No Vediamo se ce la fanno fare insieme Va bene Se ci siamo Allora ragazzi Spero che continueremo A farvelo vedere Solo noi Perché i nostri dentori Sono dentissimi Ragazzi Non stiamo dormendo Quindi fate vedere tutta la barca Però non vi ricordate Non vi rimenticate di scendere Sì Saliamo sopra Arrivederci Arrivederci Mamma mia Ma che ti conosce E così qui Ma qui stasera fanno un concerto Eccetto le star Siamo io e il mio amicone Ciao amicone Amicone Ciao Luizzo Io mi chiamo Luizzo Piasi Io Fernandos Ok Che stanno i nomi Siamo America Ah Siamo America Vediamo qualcosa Salve Io sono la DJ Puz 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 Eh si vede Eccomi Yeah Basta Milly Va bene Allora andiamo di là Vediamo se c'è lo secolo Se ce lo facciamo Va bene Però Stavamo facendo vedere di là E vabbè Non c'è niente di interessante C'è un piccolo ristorante Tipo un bar Una cosa di genere Sì Ragazzi Ragazzi è piano Quanti anni avete? 10 e 4 Ah perfetto Allora potete fare la scivola Se volete lo potete fare anche insieme Uhuh No Eh Io dove sto? Yuhuu È stato divertentissimo Va Eh Grazie Fatti Girolo Ovvio Eh Milly Torniamo sopra Dai così Facciamo Continuiamo A far vedere la berca Sì Mì Torniamo sopra Torniamo sopra Torniamo sopra Torniamo sopra Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.